Secondo le statistiche di YouTube, solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale. Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora. Grazie! La prima cosa è che disegni sui muri, sui cazzi, dai, inizi così, vado io a farlo. 60.000 sub fatti in America a fare questa cosa. Ho visto cose che voi umani non potete immaginare. Vi posso mettere intanto il cappello dell'estrongo, che è questo qui. Vi posso uscire questo cappello in destra, vai. Eccolo qui. Al momento indossi un cappellino dell'estrongo. Abbiamo scritto la storia, ragazzi. Abbiamo scritto la storia. Gilbert, ti devo chiedere un'ultima cosa importante. Ma se noi ti chiedessimo di provare a migliorare il bravo... Le persone con cui lavoro, i mates, gli amici dei mates... Mi ne sbatto altamente di quello che pensano. Perché sono uno stronzo di merda. Hai mai picchiato un altro dei mates? Ho dato un pugno nello stomaco a Stefano, che è rimasto lì sul letto per non so quanti minuti. Non me ne frega della galera. Selena Gomez. Ti amo, ti odio, ti sposerei domani, sei una merda. Qual è la cosa più... No, no. No, no. No, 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 no. No. R-O-D-R-I... Non c'è una cosa chiusa per disinfestazione, Godo stanotte si fa after con il R-I... Grazie. 8 euro, gradient, Dodoria, fritzer, ultima fusione! Cooler. Gradient, Dodoria, cooler! Ma no, e questi li deve vedermi... Stavo pensando... YouTube fa cagare, fa cagare YouTube. E' arrivato Blur che se la sente matta. Tu sei un gran figlio di puttana. Sempre esagerata. Cioè, sarebbe come rispondo adesso? Sì. Lo farei mai? Assolutamente no. Ci mancheremo. Di chi? Di puttana. Non dammi la mia madre! E niente, passiamo subito alle domande. Blur, hai mai tagliato i tuoi peli sulla lingua? Barra del cazzo. Sì, diciamo che succede... Non ce la faccia a guardarmi, no, no, scusate. Non pensavo di poter tankare, ma non... Non ce la faccio. Scusate, la thumbbrain che stava a destra. Oddio, ti è serato qualcuno. Ma ma ti è serato me! Cazzo, porco Dio! Sto te serato tu! Aiuto! Vaffa a culo! Vapera di merda, Dio, porco. Oh, che cazzo fa... Aia! Porco Dio! Ma, cazzo! Ma, cazzo! Ma, cazzo! Ma, cazzo! Corri, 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 vai! Sono sulla culo! Corco Dio, ti sborrano il culo! Ragazzi, ragazzi, ragazzi! Ragazzi, ragazzi, ragazzi! Super Saiyan 2! Io cane! Dai, regà, ma che significa? Porto Dio! Una cosa, però prima mi devo rivedere il TikTok di Baschirotto, scusate. Una volta all'ora me lo devo vedere. Jay Anoff! Palleggio di buco di culo! Jay buco di culo! Cresciuto per caso, Jay buco di culo! Madonna! Mi sono, mi sono cagato in mano! Porco Dio! So saltato! Infa, c'è una storia dove lo tagga. Lo ringrazio per queste entrate di questo mese. No, è ballivato Amalà! Va istallivato Amalà, zio Poi. No, ma è troppo alico. Ma chi è che ti è? Umberang! C'ho la pala! No, l'ho lanciata, sono un coglione. Ah, ho capito. Beh, certo. Sali, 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 sali! Porco Madonna, regà, cos'è successo? Signori! Dio cazzo! Dove cazzo sono andati? Beh, ragazzi! No, regà, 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 ho sbagliato il tasso! Ho scritto in senso, come un po'. Ma eh, ho sbagliato! Buchi multipli! Andiamo a fixarla. Ma che abbiamo finito le palle! Sì, vabbè, l'ho scrivito in chat, da tipo. Eh, mi sono sbagliato! No, ma giù, ci sono veramente buchi multipli. Eh, ma non c'abbiamo più un cazzo. Eh, ma era normale, regà. Ma uno che guida, uno che guida serve! Ma come fa? Oppure mi padre è un mago, non si vede da 18 anni. Se non sbaglio, quella è magia nera proprio. È quella proibita dagli stregoni. Ha fatto un rictus sempre a De Troppo, ha fatto evidentemente, l'hanno punita. Non si può e fa niente. Sì, vabbè, ma tu devi mettere che ha una maglia nera, non che ha una maglia della Roma. Mi si vede un cazzo con questi pantaloni. Non capisco perché mi si vede così tanto il mio cazzo. Mette bastante! E saranno più accettati. Eccola! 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 Taccata il cazzo, Cristian! Taccata il cazzo! Brian! È la partita di Brian! Brian! Ma ha segnato Brian! Era Brian, non ce vedo! Ah! Ma no! Se perdi... Perdi... Perdi con Magnanti... Va a t'annasconde. Allora, se Zano perde contro uno che ha messo Magnanti tovar al derby, se si va a nasconde. Sato! What a goal that is! Va a politica! Sato! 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 Così, sì! Letteralmente! Bam! Non te basta? Non te basta? Te becchi un superman! Te becchi? Levati scemo Che non ci capisci un cazzo di calcio Fai spazio a chi ci capisce Babbo di minchia Che fenomeno che so Una gli fa notare che voce c'ha E l'altra gli dice che c'ha la voce di un topo E quella poi gli fa il verso Non è propriamente il modo Lei adesso ride perché ovviamente non te può sputare Sta in diretta nazionale Sì, però è di te Gli continua a fare il verso Guarda come se la ride Damiano De Maneskin Ha appena capito di aver fatto Una bruttissima figura di merda Facendo il verso due volte a una persona Che ha una voce diversa Guarda, guarda Paolo Bonolis È imbruttitissimo Guarda Teo Hernandez pure È a disagio Vengo da Martina Franca Che è un paese in provincia di Taranto Ma non è possibile Che questa sia la tua voce Scusa E senti, cosa fai qui questa sera? Ho sai che cambiare il po' Ma che cazzo è? La mia ragazza ha iniziato a fare ogni fan Se l'ho lasciata cosa ne pensi Penso che hai fatto più che bene Visto che poi tutti potrebbero vedere la patata della tua pischella Se non riuscite a tankar Che vicino c'avete una tipa Se sono viste le parti intime Allora nessuno dovrebbe più giocare con De Jong in squadra Dovrebbero essere tutti a disagio E la squadra dove gioca De Jong non dovrebbe più a fare risultati De Jong ha una palla che è grossa così De Jong ha letteralmente la faccia di una balena che esce Sì dal microfono Cioè mo sta cosa del microfono mi avete tiltato Dalle mutande Una roba di dimensioni spaventose Monna dio porca Vecce Du schermi sta diventando una fatica Sta diventando Sì dal microfono di dimensioni spaventose